L'attesa è finita, dopo 25 anni il derby tirrenico tra Milazzo e Novelgia Virtus è tornato sul palcoscenico della Serie D, riaccendendo una rivalità storica nel primo turno di Coppa Italia. Scenario del match lo stadio Fresina di Sant'Agata causa l'indisponibilità del Marco Salmeri, ma l'atmosfera è quella delle grandi occasioni, pubblico caloroso, adrenalina e orgoglio in campo. Pronti, via Eligea a partire forte al settimo. Calafiore ci prova dalla distanza, la deviazione di Mileto manda il pallone sull'incrocio dei pali. Passano pochi minuti e ci riprova Samachema, prima Greco e poi ancora Mileto salvano il Milazzo. I rossoblù crescono nel finale di primo tempo. Scolaro trova spazio per calciare dal limite, ma De Falco risponde presente. Nella ripresa le occasioni latitano, ma Ligea resta pericolosa. Al 50° Squillace mette dentro un cross insidioso, Mileto non trattiene, Cess manda sull'esterno della rete. Al 58° l'ex Curò prova a sorprendere De Falco, ma il suo destro termina al lato. Al 70° ancora Squillace a sfiorare il vantaggio su punizione, palla di poco al lato. Il derby non si sblocca, si va ai tiri dal dischetto. Dagli 11 metri si parte con Squillace e Giunta, entrambi a segno. Poi gli errori di Dimino per Ligea e Di Piedi per il Milazzo tengono il punteggio in equilibrio. Calafiore firma il 2-1, Corso pareggia con un gran destro. Samachè fa 3-2, Currò risponde. Joao Pedro spiazza il portiere per il 4-3 e Greco fallisce il rigore decisivo per i mamertini. Esplode la festa giallorossa. Ligea Virtus vince 4-3 ai rigori, si aggiudica il primo derby stagionale staccando il pass per il secondo turno di Coppa, ma la rivalità è solo all'inizio. Il 14 settembre al Salmeri andrà in scena il secondo atto e sarà ancora battaglia, questa volta in campionato.